E' così, in Costa Azzurra faccio il video. Ciao, Lori. Ciao. Bene, prendi il sole. Vuoi fare una foto? In Costa Azzurra. Sì. Vai, vai, siamo in Costa Azzurra. Costa Azzurra! Vale, vieni, in Francia. No! Vive la Francia! Siete, stete! Siete, stete! Una foto, una foto! Ma è un casco di ricchia! Grazie! Grazie, te stai con i calcini. Vogliamo provare la breve. Eh, va bene. Così, una foto a poco. Aspettate, un casco di luca. Guardate, un amico. Guardate che bello. Guardate, un sacco di bello. Ma non è un sacco. Non è un sacco. Sì, sì. Ma è un sacco. Non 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 è un sacco. Aggiungo l'uato, attraffano l'antro l'uato.